Comissario Achille De Luca L'Italia è fascista di guerra La prima cosa che mi hanno insegnato l'Accademia è che la legge è uguale per tutti Voi non siete altro che un miserabile servo E sto indagando su un caso di omicidio Comincerebbe il miglior poliziotto d'Italia Lei si sta giocando la testa Lei si sta giocando la testa